Ciao a tutti, bentornati sul nostro canale Ciao. 128RC. Oggi siamo nel cuore pulsante dei prodotti Marca Racing e abbiamo tra noi il nostro Davide. Tra l'altro oggi, io lo dico sempre, sono con gli occhiali da sole perché ogni volta che entro qui dentro c'è una luce divina, c'è il paradiso delle mini Z. Addirittura. E quindi qua ogni volta che entro c'è sta luce che non riesco neanche a togliere, non per forza mettere occhiali da sole. Incredibile questo. Esagerato. Questo rimango abbagliato perché qui c'è veramente un mondo che è il nostro mondo. Poi c'è di tutto, c'è anche il mondo 1.10, c'è di tutto. C'è di tutto. Però per noi 1.28 è 1.28 e quindi Sì. automaticamente ci siamo un po' adeguati a questa cosa. E Marca è un riferimento per il 98. Marca è un riferimento, infatti oggi non siamo qui, in realtà vi svegliamo la verità, dai. In realtà noi abbiamo fatto un'intervista in pista settimana scorsa quando è venuto a trovarci, ma sono stato talmente imbranato che nel momento in cui stavo registrando, alla fine ho registrato soltanto i saluti, l'intervista non è venuta praticamente, quindi mi ha detto dobbiamo tornare da Marca perché insomma È stata ci sta. un'intervista breve. Esatto, molto breve, 8 secondi di intervista, quindi mi prendo la mia responsabilità, ho sbagliato Può io. capitare. Può capitare, sono stati gli occhiali da sole, probabilmente sono stati quelli, non lo so. Quindi anche se non, vabbè, per altri motivi. È però il bello comunque della diretta. È il bello della diretta, è il bello della diretta. Allora, Infatti io oggi- tutto convinto a fare l'intervista invece. e invece adesso siamo ancora qua e oggi vi facciamo un'intervista. Allora, oggi volevamo proprio dire a Marca, al nostro Davide, che cosa ha provato, insomma, visto che è venuto a trovarci, ci conosciamo da tanto tempo. Questa è la seconda parte di un'intervista, perché in realtà un anno fa ne abbiamo fatto una, che è la parte 1. Che dovevamo fare la parte 2, ma poi... Ma poi non ci siamo riusciti perché impegni vari, tante cose, però oggi siamo qua per fare la parte 2, quindi dopo un anno. Quindi speriamo prima di fare la parte 3, prima di un anno ancora, perché sennò diventa un problema. Allora, stavamo dicendo, no? Ce l'ho è peggio di Beauty. 1, 2, 3 a distanza. Allora, la prima domanda che voglio porre a Davide è: com'è stato vivere il nostro campionato di 180 secondi, ma dietro le quinte? Perché in realtà tu non hai partecipato. Non ho partecipato perché ha partecipato Leo come pilota e io gli ho fatto da meccanico. E partecipare dietro le quinte hai comunque l'adrenalina, perché Certo. è tuo figlio che corre, quindi speri di avergli fatto una macchina che funzioni bene e che tutto vada bene. Cioè, questo... Esatto, tra l'altro abbiamo anche l'intervista a Leo che abbiamo fatto prima di girare questa, ma dopo la mettiamo dopo, quindi tutto sto giro che abbiamo noi. Infatti la seconda domanda che dobbiamo porre a Davide è: sei il pilota del Super Leo, no? Come vivi questa esperienza? Visto che poi tu giravi con le mini Z, adesso ti sei trovato a fare, diciamo così, il meccanico. Sì, è vero. Allora, cerco di mettere in atto un po' l'esperienza di quando guidavo, però non è la stessa cosa, perché quando guidi tu una macchina e tu la sensazione della macchina e sai cosa devi fare sulla macchina. In questo caso tu devi interpretare quello che Leo vuole in sostanza. Poi essendo anche così piccolo è ancora più complicato, anche se avendo 6 anni lui comunque ti dice mi manca sterzo, voglio più accelerazione, curva poco, te lo dice a modo suo, Certo, e comunque te lo fa capire. Il difficile è creargli una macchina che deve essere semplice ma allo stesso tempo deve essere incisiva e competitiva, e questo non è facile, però cerco sempre ci provo. Vabbè, ci sta, però sei stato bravo, anche perché Leo devo dire che è stato molto bravo, è un talento, sta crescendo e già nel suo piccolo stava avendo ottimi risultati, Sì. anche perché a tutti i vari campionati che ha partecipato, da quello di Francia, Germania, Svizzera, Campionato del eccetera, mondo, insomma, che sta facendo campionato europeo, campionato europeo, quindi sta avendo tante esperienze, questo porta sicuramente visibilità, ma soprattutto a lui capacità per poter sempre migliorarsi. E infatti la domanda che ti voglio fare è: come vive Leo questo mondo, cioè il mondo dell'1.28, che poi, cioè, lui gira anche con 1.10, no? Quindi Sì. è abituato a vedere diverse situazioni di modellismo dinamico. guida Però- anche le barche. Guida anche le barche, quindi diciamo ha un po' questa esperienza di modellismo tutto tondo, no? A 360 gradi. Si può dire che ha sempre il radiocomando in mano. Ha sempre il radiocomando in mano, quindi automaticamente come vive questo mondo Allora, del 1.28? quando gli dici andiamo a girare, lui è contento, cioè non vede l'ora di andare a girare. Se per caso in quella settimana non andiamo a girare, siccome è abituato magari al venerdì di andare a girare, al giovedì di andare a girare, a domenica andare a girare, ti chiede lui, dice papà, ma non andiamo a girare da Marco? Faccio, perché mica tutti i venerdì andiamo da Marco, ma non andiamo a girare da Stefano? E lui, Così, quando insomma, non lo mi piace. porti, lui ti Vuole, chiede. perché vuole andare a girare, ma sì. ci sta, ma poi il bello è proprio quello. E poi la cosa bella è che anche a scuola ti chiedono se sei andato a girare. Adesso è andato in Germania, gli hanno chiesto di portare il risultato e lui deve portare una chiavetta USB Con dentro... con tutti i video e spiegare quello che lui ha fatto. Quindi è bella anche questa cosa qui. Cavolo, sei bello, veramente, veramente bello, veramente bello.
E allora ti faccio una domanda, visto che hai partecipato anche se dietro le quinte, comunque anche con Leo, a questo nostro campionato di 180 secondi, no? C'è stato qualcosa, un momento, un qualche piccolo aneddoto, hai detto questa roba è veramente figa? Cioè, diciamolo un po', Allora, un po' alla milanese, no? Un po' figa, dai, su, testina, testina. dai, su. Allora, quello che mi è piaciuto è che ti trovi catapultato in un attimo nelle qualifiche, ma durano talmente poco, anche se sono dietro, durano talmente poco che tu devi dare il massimo. E poi, dopo neanche 10 minuti c'è la finale, quindi è tutto adrenalina pura, cioè non hai tempo di ragionare, però questo è bello perché ti butti, cioè vai, qualifica e poi finale. E come va? Chiaramente io l'ho vissuta con emozione, ma penso Leo ancora di più. Certo, ci sta. Ma infatti, quindi ti è venuta la domanda, detto, questi qua sono fuori di testa? Un pochino sì, perché vedere una gara così veloce è la prima volta che mi capita nella vita e devo farvi i complimenti perché è veramente una bella idea, specialmente in questo mondo dove tutto è rapido e tutto è veloce. Probabilmente questa formula può piacere tantissimo alle persone, specialmente anche ai giovani. No, speriamo, perché è una cosa effettivamente molto bella. E no, grazie per aver partecipato, perché secondo noi era bello poter far trasmettere anche agli altri che cos'è il 180 secondi Championship, che poi alla fine è veramente un format nuovo, innovativo, ma inventato così, pur parlà. Noi l'abbiamo pensato come un metodo di allenamento rapido, senza far perdere troppo tempo durante la serata, perché ovviamente se la serata dura 2 ore, per dire, se tu occupi 5 minuti di prequalifica, 5 minuti di qualifica, 5 minuti di finale, se hai magari 2 finali, alla fine perdi un'ora e qualcosa tra le varie pause, ovviamente, e quindi uno magari gira dopo per provare, gira poco, mentre invece con questo format alla fine giri per 6 minuti. Ottieni entrambi, cioè ottieni la gara, ma entrambi anche le prove. In mezz'ora tu fai tutto ed è anche un allenamento per chi, appunto, come magari chi è appena entrato nel nostro club, magari non ha così tanta esperienza nelle gare, quindi si fa un po' le ossa, ovviamente in un tempo più ristretto, ma impara subito a partire concentrato e comunque con quell'ottica di non avanzare pian piano nei 5 minuti, ma partire subito concentrato, che è la cosa che alla fine... Alla fine avete fatto... Cosa facevamo una volta, ti ricordi Marco, tanti anni fa? Facevamo una serata prove e la serata dopo le gare. Certo. E molte persone dicevano no, voglio più giorni di prove. Altri no, voglio più gare. In questo modo qui avete trovato il format dove gara in poco tempo e ti lascia tutto quel tempo per poter provare. Perché da noi purtroppo stava diventando un po' troppo monotono, tra virgolette, perché stavamo facendo sempre tante giornate di prove e il campionato lo facevamo una volta al mese o anche meno addirittura, e quindi a un certo punto diventava troppo, non dico noioso, però sempre prove, dopo un attimo sì, è l'adrenalina con la gara. Uno perdeva anche magari quella concentrazione che si deve avere, l'allenamento che si deve avere per la gara, perché alla fine tu giri libero, però alla fine giri, magari perdi tempo, controlli la macchina, non hai l'allenamento di girare costantemente 5 minuti, 3 minuti, quello che è cercare di non sbattere, di essere concentrato, fare il tempo. Magari cerchi il tempo veloce, non la costanza. Esatto, cioè magari cerchi di fare il tempo, ma magari tu hai fatto un giro, il tempo della vita, e gli altri 100 continui a sbattere, fai 4 volte quel tempo lì, quindi alla fine in soldoni non porti a casa nulla. No, esatto. Poi per rispondere un po' anche alla domanda che mi hai detto prima, una cosa che mi è venuta in mente è vedere i piloti nervosi. Vederli poi... proprio in adrenalina della gara, no? Perché poi dura poco. E dopo invece è finito, tutti tranquilli, si gira, quello è il bello, si mangiucchia, si beve qualcosa, si beve insieme, si sta insieme. Infatti allora la domanda in parte mi è un po' risposto, però te la faccio comunque, no? Quindi dal punto di vista dell'organizzazione e dell'ambiente, no? Di chi mastica, come parlo per me ma anche per te, da diversi anni Mini Z, perché comunque lo facciamo da diversi anni, da tantissimi anni, e per cui quando organizzi una gara, secondo me è importante far vedere che dietro c'è un'esperienza. Quindi penso che in questo format, che può sembrare un po' folle, ma in realtà c'è dietro un'organizzazione di conoscenza, no? Non è folle, secondo me è una bella idea invece, perché mi sono reso conto che io sono venuto tranquillamente a fare una serata per allenarci, ma allo stesso tempo poi abbiamo fatto anche una gara,
ed è stata organizzata bene perché tutti i tempi sono stati rispettati. Mi hai detto che verso le 9:30 incominciamo ed è stato così, 10:30 abbiamo finito, abbiamo girato un'altra oretta, abbiamo mangiato, abbiamo riso, abbiamo scherzato, abbiamo bevuto. Meglio di così. È stato preso spunto dalle gare sprint che si fanno in Formula 1, abbiamo pensato a una soluzione, cioè almeno io avevo pensato a questa cosa sotto il punto di vista come la sprint, di fare una cosa un po' più ristretta che però aveva quel qualcosa in più di adrenalina, comunque di tempistiche minori, quindi si perdeva meno tempo durante la serata. C'erano tantissimi, però ovviamente fare 5 minuti non è come fare 3 minuti, quindi comunque certo, però già fare 3 minuti così concentrato ti aiuta a portarti al livello superiore. Non puoi sbagliare, cioè devi fare 3 minuti secchi. È lì, anche perché se sbagli in 3 minuti sei già in finale D. Praticamente sì, essendo poi diversi piloti, poi siamo un club anche abbastanza numeroso, per cui ci sta. Hanno fatto 4 finali, no? A, B, C? No, noi nel martedì ne abbiamo fatte 3. Poi è capitato anche di farne 4, anche 5, però adesso venerdì prossimo ne faremo 2, perché saremo 10 piloti, faranno 5-5. Nel nostro caso invece martedì scorso 4-4, no? Domanda farlocca per te, una domanda simpatica, ma se avessi partecipato avresti spaccato come Dio comanda oppure figuraccia e dici no basta, avevi picchiato, basta? No dai, allora, il dito di Davide. Ogni tanto la provo la macchina di Leo, però mi rendo conto che se dovessi partecipare Leo mi bastona, quindi è meglio non partecipare. È meglio non partecipare. Comunque il dito è rimasto, però non mi alleno da 15 anni, mi sono dedicato ad altro. No, infatti